In questo giorno visiteremo Haridwar, una città sacra sulle sponde del Gange, non ancora molto conosciuta, ma meta di pellegrinaggio per moltissimi induisti. Poi prenderemo un treno e andremo al confine col Pakistan, nella città di Amritsar. Che bello svegliarsi presto. Sono le 5:30 di mattina, adesso andiamo a vedere la preghiera che si chiama la Puja lungo il Gange. 100. Ciao. Puja. 100. Ok. Only 100 rupees. And 100, yeah. Hello. La nostra giornata inizia presto, alla ricerca di un tuk-tuk che ci porti alle sponde del Gange. Ecco qua, stiamo attraversando il Gange. Adesso andiamo giù là. Qui la gente vive in delle tende, laggiù c'è proprio un campo. Yeah? There. Okay. Ok. 100. Bye. There. Right. Come potete vedere l'immondizia non manca mai. Guarda che belli. Questo era il gatto ed era pieno di gente che dormiva per terra, che aveva passato lì la notte. Vai via da qua, non dai più farti domande. Quando proprio una persona, guardati attorno. Incredibile. E sono felici. Sono felici. Senti paura, però attorno a sta gente qua. Io no. Bravo. Fine, thank you. Ed ecco qua, nel vivo. Arrivati all'ingresso principale del GAT, un uomo ci obbliga a toglierci le scarpe. Porco. Cioè, sicuramente mi metto in calzini e non scalzo. Bisogna. Bisogna sempre entrare scalzi. Si fa. Pavimento lercio bagnato. Questo è il GAT di Aarti e adesso alle 6 di mattino fanno le loro preghiere e tutte le persone qua dietro vanno e si immergono appunto nel fiume, nel Gange, per benedirsi. I fiori che portano e che poi dopo buttano nel fiume sono come delle offerte. Anche queste pitture facciali fanno sempre parte della cerimonia. Arino. Salam. Naranam. Naranam. What is your name? Marilena. Vittoria. Fatto. Guarda quel falò. Zero turisti, solo locali e la loro quotidianità. Quindi tutte le mattine vengono e si fanno il bagno del Gange come segno di purificazione. E, beh, si puliscono anche i vestiti qua nel Gange. Tutti quanti qua chiedono offerte, cercano di convincerti a pagare qualcosa. Hello. Hello, bye. From Italy. Ok. Namaste. È stato veramente speciale come esperienza. Qua la gente mangia per terra, per strada. Poi per strada trovi ogni tipo di persona, santoni, gente storpia e moltissimi sono sempre scalzi.
Che belle anche queste case coloniali. Anche dette a veli, molto tipiche nella regione del Rajasthan, ma diffuse in tutta l'India. Continuando la passeggiata lungo le strade ci si imbatte in scene molto particolari, come un uomo che vende monete per strada oppure una parata di giovani donne. Fino a che non arriva l'ora di pranzare. Raghuvanshi Gujarati. How much? 200 total. No, 50. 150. No, 150. Ok. Hello. Raghuvanshi Gujarati. Se vi ricordate, lui era il nostro amico barbiere dell'episodio precedente. Bye bye. Thank you. Ok. Abbiamo mangiato, paghiamo, sì, esatto, a bill. Il ristorante in cui siamo appena stati era uno You Can Eat, di cucina del Gujarat. E vabbè, abbiamo speso in due 3,60 € comprese l'acqua. Salsine, verdure, polpette fritte sempre di verdure. Quindi adesso prendiamo il treno per Amritsar, Punjab, che è la regione più ad ovest, confinante col Pakistan. Prenotando all'ultimo giorno non si può trovare posto. Sì, come minimo bisogna prenotare i treni 2 o 3 giorni prima comunque. (14:45). Qua fanno quello che vogliono. E chiaramente il treno non partiva all'orario indicato. C'è la stazione pienissima. Non si riesce neanche a passare per di qua. Questa? 41? Oh, abbiamo anche questi. Qua mi metto a lavorare e studiare. Ci aspetteranno 8 ore di treno. Comunque in tutte le carrozze c'è una puzza terribile. C'è puzza di piscio, insomma. Ufficialmente partiti. Questa qui è Ambala, siamo quasi a metà strada. Tanto sono passate 3 ore e mezza dalla partenza. Intanto le ore passavano e il panorama cambiava. La gente, i costumi cambiavano. È successa una cosa veramente divertente. Mi ero alzato per andare in bagno. Mentre stavo tornando indietro, mi prendono il braccio e mi dicono che vogliono chiacchierare. Praticamente mezza carrozza era là che mi fissava. YouTube channel? Yeah. But I started. You have YouTube channel? Anche perché sono l'unico occidentale in questo treno. Un signore seduto da vicino non aveva mai visto un occidentale in tutta la sua vita. E fate conto che aveva avuto 65-70 anni. È stata una situazione veramente assurda. Mi hanno chiesto tutti quanti il mio Instagram, il mio canale YouTube. Ecco qua. Pensate che da quanto fa caldo tutti i giorni mi si blocca il telefono perché si surriscalda. Adesso per esempio lo metto fuori dal finestrino ed è tornato. È stata dura, eh? Anche per te, spero. Parecchio. Senti che odore di piscio che c'è. Mamma. Puzza di piscio, immondizia, quelli non mancavano mai. Lei adesso speriamo nell'hotel. Che facciamo? Prendiamo un tuk tuk? Oh, c'è un turista. Ci credo, c'è un turista. C'è un... Questa è una tappa fissa dell'India di qualsiasi itinerario del nord praticamente.
Infatti dovete sapere che Amritsar è polo della quinta religione più diffusa al mondo, quella dei Sikh. È inutile come roba. Suona a tutti. How much? I'm pura choke. Okay, okay. 200. No. 60, not more. 60, not more. Ok. Hi. Hi in pura choke, no? Hi. Hi in pura choke. Amritsar. Finalmente arrivati in questo luogo così lontano e difficile da raggiungere. Ecco un'altra tappa, Vittorio. Sì, una grande tappa, grande, grande. Poi lungo il percorso abbiamo anche assistito a un piccolo incidente. Si sa che gli indiani guidano come dei pazzi. Allora, questo era l'unico hotel prenotabile. Oyo, sì, ok. È una famosa catena indiana chiamata Oyo, ce ne sono a migliaia in tutta l'India. One room for 2 persons. Is Okay. Separate, separate. not this. This, I know change. ok? Change. Thank you. Ok. Quindi per finire vi lascio a questa tragica situazione che abbiamo passato quella notte. This? Cleaning and Separato. separate. Ok? Right. Che ci sta portando in un altro posto e se è di nostro gradimento andiamo qua. Tutti gli hotel sono così. Neanche a pagare si riesce ad avere qualcosa di meglio praticamente. Queste sono le condizioni degli hotel. Qua sporco, peli. Insomma non si poteva fare nulla, dovevamo soltanto accontentarci. D'altronde questa è l'India.